Balli Capiria, come caschi bene, sarò il meglio d'acqua di Roma. Forza! Forza che vergogna! Adesso gli ha trovato un'altra di casca morto che le dice t'amo e poi la vanno in tira a chiedere delle voci da come i francescani. Eh, andiamo in questa strada, ti faccio arrestare, sai? Ti invita con il numero di telefono. Eh, signore, eccovi qua. Signore, meglio così, chi t'ha cercato? Ma dove volevi andato qua, macchina, all'ospedio? Eh, se c'avevo vent'anni di meno, abito, chiusa l'urita, tutta rabbia. Mi vai qui. Ah, ho capito, ma l'ha sentito quello che è da te, ma andrà così. Lo sai, quale sarà la capire, miserabile prostituta? Fate la carità. Al vostro buon cuore, vadela per amore di Giorgio mio! Dai, Agafì, taglia, mela all'occhio! Vandala, rieccola, ci ritremo. Agafì, agafì, agafì via! E' un piettone! Porta, capiglia! Ahi, io! Viene, vieni, vieni! Viene, vieni! E' un'iretta, tagli sotto, taglia la panza! Ehi, ehi! Sul, lo è dividendo, per se mi è a tivo! Ma discrassati, aiutate! E' che fai andare, che vengono dei guardi e queste ridi! Via! Io la vengo! Io la vengo! Vieni, dove la vieni! Vieni, dove la vieni! Attraverso il marco! T'è, t'è! Ammi la scoltella! Le vengono io! Famme la vita! Ma non mi vuoi La Sciabella Un orecchio Te cambio i colloni! Te cambio, quindi, la sciabella Te cambio, gente! Ma chiede, che si raga! Occe la vostra! Ma tutti crei del finito è così! Ma a rovinato, guarda! Ha rovinato il nostro sciabella! E' dura! E' dura! E' dura! E' dura!